3, 2, 1, via! Uno destra, molto lunga. Apre, 30. Uno sinistra, stringe. 30. Quattro sinistra, non tagliare. In tre destra. In attenzione, non tagliare tre sinistra. 50 su crinale, uno destra, stringe. Apre. In svolta, non vista, non tagliare. Uno sinistra, stringe. E tre destra, apre. Due sinistra. In tre destra. Apre. In uno sinistra, stringe. E svolta, tre destra. In svolta immediata. Quattro sinistra su crinale. Apre lunga, non tagliare. Stringe due. In taglia, possibile quattro destra. 30. Tre sinistra. In tre destra. Apre. 30. Apre. Tornate destra. In tre sinistra. In tre sinistra. In cinque destra. In quattro sinistra. Molto lunga. Apre. 30. Tre destra. In tre sinistra. In svolta. Due destra. Apre. In quattro sinistra. Apre molto lunga. Stringe su crinale. In tre destra lunga. Non tagliare. Apre. In due sinistra. Stringe. Non tagliare. In sei destra. E tre sinistra. Non tagliare. Attraverso gratta stretta. Apre. Su crinale. In sei destra. Su crinale. In tre stringe sinistra. Non tagliare. In sei destra. In non tagliare. Quattro sinistra. In cinque destra. 20. Quattro sinistra. In rallenta. Due destra. Molto lunga. Apre. Su crinale. In quattro sinistra. 20. Tieni la destra. Su crinale. Svolta. Non vista. Tornate aperto. Sinistra. Tre destra. Su crinale. In cinque sinistra. 30. Quattro sinistra. Lunga. Stringe. In sei destra. E sei sinistra. In due destra. Stringe. In due sinistra. Stringe. In quattro destra. Apre. Su crinale. In sei sinistra. Lunga. In cinque destra. Lunga. Stringe tre. In cinque sinistra. Non tagliare. E tieni la destra. Su trenta. Sei sinistra. Su crinale. Lungo. Stringe tre. Non tagliare. In uno destra. In non tagliare tre sinistra. Venti. Sei destra. In rallenta. Uno sinistra. Stringe. In uno destra. Stringe. Apre. Sessanta. Su crinale. Rallenta. Due sinistra. Chiude stretto. Trenta. Quattro sinistra. Stringe. In cinque destra. In quattro sinistra. In due destra. Lunga. Apre. In sei destra. Su crinale. In uno sinistra. Lunga. Stringe. In due destra. Apre. Su crinale. E quattro sinistra. Stringe due. In uno destra. Apre. In due sinistra. In uno destra. Lunga. Apre. In quattro sinistra. Molto lunga. Stringe. Apre. Non tagliare. In sei destra. Non tagliare. Svolta. Due sinistra. Lunga. Apre. Stringe tre. In tre destra. Stringe. Sei sinistra. Destra. In uno sinistra. Stringe. In sei destra. E tieni la sinistra. In uno destra. Lunga. Apre. In piatto sinistra. Trenta. Cinque destra. Lunga. Apre. Su crinale. In quattro sinistra. In tre destra. In attenzione. Quattro sinistra. Lunga. Stringe. Tre. Non tagliare. Attraverso cancello stretto. Apre. Trenta. Tre sinistra. Lunga. Stringe. In cinque destra. Stretto. Due sinistra. stringe. In sei destra. In quattro sinistra. In attenzione. Cinque destra. Lunga. Stringe. Uno. In sei sinistra. Su crinale. Apre. Tieni la destra. Su sessanta. Tre sinistra. In quattro destra. Quattro sinistra. Molto lunga. Ottanta. Due destra. Stringe. Apre. In tre sinistra. Lunga. In quattro destra. Apre su crinale. In uno destra. Stringe. Apre. In tre sinistra. In cinque destra. In non tagliare. Quattro sinistra. Molto lunga. Apre. E cinque destra. Su crinale. Apre lunga. Su crinale. Attraverso grata stretta. E tieni la sinistra. Su crinale. In quattro destra. In rallenta. Due sinistra. Stringe. Non tagliare. In tre destra. Su crinale. In non visto. Non tagliare. Uno sinistra. Lunga. Stringe. Tieni la destra. Su trenta. Non tagliare. Cinque sinistra. In non tagliare. Uno destra. Lunga. Apre. In due sinistra. Stringe. In uno destra. Apre. Su crinale. In tre sinistra. E cinque destra. Su crinale. Apre lunga. Su crinale. Trenta. Rallenta. Quattro sinistra. Lunga. Stringe uno. Stringe. Svolta. Uno destra. Stringe. Tieni la sinistra. Su quaranta. Cinque destra. Su crinale. Molto lungo. Stringe. In quattro sinistra. Lunga. Attenzione. Stringe brutta. In quattro destra. Apre su crinale. Trenta. Cinque sinistra. Stringe su crinale. In cinque destra. In tre sinistra. Stringe. In taglia. Sei destra. Su crinale lungo. In svolta. E rallenta. Tornate cieco. Aperto sinistra. Non tagliare. In sei destra. Su crinale. E salto. Rallenta. Venti. Non tagliare. Tornate aperto. Destra. Apre. Tieni la destra. Su trenta. Crinale. Tre sinistra. Lunga. Apre. In quattro. Destra lunga. Apre. Su crinale. In tre sinistra. Apre. Su crinale. E possibile salto. Su arrivo. Sessanta. Sessanta. Se. U現oni. Apre. Corps. Mere. Mere. Grazie a tutti.